Se parlassi le lingue degli uomini e degli angeli, ma non avessi amore, sarei un rame risonante o uno squillante cembalo. Se avessi il dono di profezie e conoscessi tutti i misteri e tutta la scienza e avessi tutta la fede in modo da spostare i monti, ma non avessi amore, non sarei nulla. Se distribuissi tutti i miei beni per nutrire i poveri, se dessi il mio corpo a essere arso e non avessi amore, non mi gioverebbe niente. Perché? Perché l'amore è paziente. È benevolo. L'amore non invidia, l'amore non si vanta, l'amore non si gonfia, non si comporta in modo sconveniente. Non cerca il proprio interesse, non si inasprisce, non addebita il male, non gode dell'ingiustizia, ma gioisce con la verità. Soffre ogni cosa, crede ogni cosa e spera in ogni cosa, sopporta ogni cosa. L'amore non verrà mai meno. Or dunque, queste tre cose durano: fede, speranza e amore. Ma la più grande di essa è l'amore. Una città deserta, luci spenti, case crollate, piangono gli errori, la guerra dell'amore ha lasciato mattoni scalcinanti, si vedono le strade vuote, impraticabili, interrotte di frani e di sospiri, le aiole di giardini che stupivano il cuore sono tristi, una città deserta, ma le stelle ardono ancora in cielo, respiro le tue note mentre corro, la candela del cuore ancora brilla. Ora la dico al vento che la infiammi. Magari soffrirà finché d'amore.